Mi sentite? Mi sentite? Scialalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalala La, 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 la Scooby, Scooby, Scooby Raga ringraziate, se no perdiamo Va bene Ok, perfetto, abbiamo ringraziato Sì, perdiamo lo stesso Stai zitto, frocio Gabri ma se c'è raffo vado su rimbo eh vai eh cosa ho la sera se c'è il raffo vado su rimbo mica mica faceva scrivo rimbo ha detto rimbo e forte il termine rimbo c'è oh smuto di aria fai casino comprati delle cuffie coglione no non ci credo niente no non si può andare più sotto qua no perché ci stai fermando te e poi gabry è forte ma in te non puoi far niente eh prima si poteva andare ma che cazzo sto trovando in sta casa ma anche chi sta guardando i figli giule ma avete un'arma decente per me che non sarà di traietà vuoi da palloncini si ma ieri stava aiutando gli anni stava aiutando ma dicelo nooo ma non è vero non hai detto un cazzo è proprio storto sto ragazzo io mi sono morto sto ragazzo il pompa non è più halloween finissimo acqua è passato ma non è passato e non ritorniamo e che di sospa risciuti tutti quanti o palloncini vogliamo ragazzi palloncini tanto dopo ci mettiamo in plena plano lascio due scudini quando le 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 palloncini lele e mara definiti gabrie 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 dammi 5 palloncini gabrie ma mica ne son 20 25 non posso non poi tira un pacchetto intero è vero onestamente un pacchetto intero dovremmo volare con i palloncini guarda quel coglione di capi come si scoppiano ora che ha trovato i palloncini sono felice lei lele salta lele salta col palloncino la riguarda vi è mio ora guardate dove sono guardate sopra di voi arriva c'è un palo salvo c'è capri oh figlio di puttana ce l'ho scappato le palloncini allora e lele no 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 posso volare è inutile le quattro centri di palloncini io lo sai qua è l'ultimo vai ora che ne vado a meto vedete i palloncini va bene che cazzo fa salvo no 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 ma non posso oh no i palloncini cosa oh raga a sinistra raga raga nord est gente con i palloncini e sta volando in alto guarda che ti raggiungo frocio sta carendo lo vedo lo vedo oddio salvo vado vado eccomi è inutile che bildi no deve andare di cattiveria chiudi uccisilo uccisilo ah così son felice raga palloncini raga ci sono dei palloncini mi sa che c'è anche un'altra gente però lele qua c'è la rb ho un palloncino sono un po' di colta ma i raga mi servono di cosa io c'ho tutto c'ho tutto sieni qua eh le dito delle ps5 palloncini delle le ce ne andiamo toh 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 cecchino non te le do è un po' di materiale ce l'hai? ovvio guarda che arriva il tra gente ma guarda ti hai dato il posto io vieni qua lele lele vieni un attimo ancora me pietri sti palloncini che ce ne andiamo gabri andiamo tu quanti palloncini andia vai L'ho preso, raga, l'ho preso Gabri, quanti palloncini hai? 14 Ok, andiamo, dai Raga, gente, raga, gente E' Nabbo, che cazzo è, gente? Dov'è? Oh, porca puttana Lele che ruba la kill Io, io, io E' bello questo gioco? Chi te la stava rubando? Tu, salvo io Che cazzo dici? Ho sparato un colpo io Raga, ma questo gioco ci sta un botto, però Ce ne andiamo con i palloncini? No, basta, palloncini Gabri, andiamo, dai, Gabri 8,45 Andiamo, Gabri Ciao, lì C'è gente Lì dove c'è il cerchio rosso L'ho visto, l'ho visto È giusto, perché sei arrivato al limite Ma, ma quanto HB voi con i palloncini, loro con il caddy Guarda, guarda Salvo che vado a R Salvo che vado a R Salvo che vado a R Ho finito i colpi? Proprio devi dare il tuo pompa Terra Terra Oh, bello questo Oh, ancora più bello questo Colpi? Non ce li ho Eh zio Non ce li ho De un po' Ma per un po' intendo tanti Eh, io ho 51 colpi di R Oh, ora sto laggando Anche Salvo mi sa che lagga un po' Se ne ho un po' di R Io 51 colpi di R Ho sbagliato 2 Ancora 400 Andiamo in safe Oh, capri capri Vieni qua Capri attimo Salvo la c'erano altri palloncini Mi voglio prenderli No, sono 9 Spermi i miei Ah, ok Che gioco di me Facciamo un po' la sensibilità Allora, la sensibilità è Iari, io sono andato con la R Perché Ah, ok Tu ti fai il Allora io mi faccio con i palloncini Vai, salvo Secondo me Hanno fatto sta cosa Sta cosa di aprire il deltaplano Solo poi i palloncini Perché se no Si moriva sempre Ma tanto la levano Go Ma ritardo i palloncini Dici No Toglieranno La cosa di aprire il deltaplano Allora, cacente Io parto Siamo molto Figa Semifiollo No, mi aspetta È negro È negro Io faccio morte dall'alto Ucciso Su screed C'è un altro Diamo Diamo Perché Buostanno Sanno Ma sì Tanto ciò Tipo 600 Di colpi Ma ce n'era Un altro Lo so Che C'era un altro quad intorno Sembra di aver visto tutto Eh il quad Si è bugato nell'arco Salvo Salvo fa una cosa Vai nella cosa Ah vabbè senti da me Ragazzi chiudilo Frappalo No no Non ci vuole Che è andato Colpito Faccio 46 di danno Guarda salvo come viene cecchinato male Mi piace troppo sto gioco quando si builda così E' un tot bello Oh Raga da la foresta est Di dietro l'albero Eccolo Eccolo Oh Oddio Si raga Si raga però se io fuccio venite anche voi no? Anche voi no? No Finisce Finisce Eccolo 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 Ninja sto cazzo Eccolo Sì Tutto merito mio che faccio lo spettatore Eccolo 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 Cosa Eccolo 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 C'è uno contro uno contro No Può darsi anche tre contro due contro uno Ok Quelli di prima che stavano cercando di uccidere lei le erano due Adesso figa trovo un bibitone per terra L'anno scorso l'ho fatta Vero gabbro Cosa La risata dell'anno scorso non la faceva Sì che lo faceva Stupido Oh passa ste tutte Sì la faceva Stupido Mutalo lele Ma quella lì è qualcuno Sì sì Ma lei stai fermo lo prendi Ma la faccia si è colo carico eh Ma è proprio bene Madonna di Dio Facci cazzi miei Ok Uno uno Quattro contro uno contro uno Bella sta cosa Vada lele Eh tutti contro lele Rip E non poco lì Sì vero me sono tutti contro lele Neve sono i quattro Ti hanno pushato in quattro lele Madonna Non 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 Grazie a tutti.